Bassano, il Veneto, l'Italia sono pronti a dare il loro bacino d'amore al Ponte Vecchio, che è tornato a rendere fieri e orgogliosi tutti quelli che lo guardano, che lo attraversano e che decidono di attraversare l'Italia pur di non mancare all'inaugurazione di domenica mattina. La città, a poche ore dal grande evento, si è risvegliata col petto gonfio e gli occhi lucidi, abbaiati dalle migliaia di bandiere tricolori che hanno colorato le vie di Angarano, le vetrine dei negozi, le insegne dei bar. Un inno silenzioso, in attesa di far parlare il passo cadenzato delle tante penne nere che stanno arrivando a Scaglioni coi loro cori, con le loro storie che raccontano la storia di tutti noi. È bello rivederlo dopo la dunata, veramente. Che è rifatto in modo giusto, bello come deve essere. Una Bassano così, adornata di verde, bianco, rosso, che orgoglio si prova. Immenso, guardi, è una cosa immensa, bellissima. Un'occasione per riassaporare quella socialità, quell'atmosfera che è stata sacrificata in questi lunghi mesi, un appuntamento per ritrovare vecchi amici. Speriamo di trovarli tutti, con i nostri commilitoni, e poi in Brindisi tutti assieme. Fuori dai bar si parla di storia, per le vie di Bassano ci si fotografa vicino alle coccarde tricolori, in piazza i bambini giocano a fare gli alpini. Una città che riconosce la sua anima verde di speranza, bianca di fiducia nel futuro e rossa di passione. Io ogni mattina alle 6:30 prendo la mia bici e la prima tappa è solo passare il Ponte Vecchio. Tu non hai idea, la mattina presto o anche alla sera, quando non c'è nessuno, assaporarti l'emozione che ti dà questo ponte.